ora è finito anche di piovere guardate ancora i residui di grandine i chicchi più grandi di una pallina da golf guardate tutto bianco non tanti danni per fortuna ma si possono ancora vedere tutti i grandi chicchi guardate questo qua enorme anche questo anche poco più qua ancora più grandi qua anche qua